Nell'estremo lembo d'Italia, che si trova a nord-est, nel centro dell'antica Mitteleuropa, si trova una terra straordinaria, il Friuli Venezia Giulia. Il suo variegato territorio racchiude in poco più di 100 chilometri tutti gli ambienti che l'uomo possa desiderare, dalle vette incontaminate della Carnia ai folti boschi del Tarvisiano, dagli antichi fiumi che scorrono nella fertile pianura alle spiagge dorate che si affacciano sull'Adriatico. Nel cuore di questa magnifica regione si trova una terra dove i benefici influssi di tutti questi ecosistemi si incontrano e si mescolano insieme, creando un ambiente unico al mondo per la produzione del vino. Il Collio. Dolci colline protette dai venti del nord, dall'arco delle prealpi giuglie e baciate dalla calda brezza che soffia leggera dal mare. L'uva, qui coltivata da sempre, assorbe tutti questi aromi e giunge a giusta maturazione sotto un sole benevolo. È qui che ha le sue radici l'azienda agricola Livone.